Ciao a tutti ragazzi, sono Lona del Calazzo e benvenuti in questo nuovo video e oggi vi presento Maverick Allora, io non ho mai avuto un animale domestico, se non i pesci nell'acquario che sono tutti morti ma dettagli E... Che c'è? Finché non è arrivato questo lupo da caccia Questo bellissimo cagnolino Cagnolone E che aveva bisogno di una caccia dall'allevamento e allora gliel'ho trovata io Guardate com'è E alla fine, dopo svariate ricerche abbiamo trovato questo bellissimo poxer di due amici Oh quanto carino Praticamente quando stava con me, quando sta con me anche tuttora Morde, morde tutto Ma se lo tiene tranquillo è buono Sì, cosa è buccioso Vabbè, ho chiuso le notifiche Abbiamo evitato qualsiasi cosa, anche con te contatti con tantissime persone Le abbiamo fatto conoscere solamente i parenti a lui Ma non abbiamo mai pensato che potrebbe essere anche un po' aggressivo Beh, un po' aggressivo lui non lo è Se non quando vuole giocare Quando vuole giocare praticamente Lui mi distrugge le braccia Cioè praticamente Me le disintegra Cioè Cosa c'hai contro le mie braccia? Cosa c'hai? Cane? Cosa ce l'ha? Ti sembrano delle salsicciotte? Ti sembrano salsicciotti? Vabbè Non l'ho potuto riprendere quando siamo andati a prenderlo per la prima volta il cane Anche se ha potuto causare alcuni problemi Alla fine non l'abbiamo dovuto dare via I nostri stavano pensando di mandarlo di nuovo all'allevamento Ma questo piccoletto resterà con noi per 15 anni Non è vero che resterà con noi per 15 anni Piccolino E Davvero Abbiamo già due cucci per lui E Non sappiamo nettamente come fare E tra questo ci vediamo al prossimo video Ciao Solo per curiosità su come reagireste Adesso vi faccio vedere dei video che ho fatto Il giorno dopo che lui è arrivato E Buona visione Ti piacciono i miei ciabatte? Guarda come le mani Ok però Ma ve li lascia Quello però Non voglio togliarte le pro Perché mi riservono Una No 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 dai Mi servono Quanto piccolo Andiamo Già che mi hai pisciato in camera Adesso mi vuol pure togliere le ciabatte Vuoi proprio che cammino sul tuo piscio eh Ho imparato una cosa Il giocattolino preferito di Maverick Sono le mie ciabatte Ah tanto lo so che prima o poi le rompi Non guardarmi così Con quello sguardo dolce Perché tanto lo so che prima o poi a forza di morderle le rompi E devo comprarne di nuove E non riesco nemmeno a togliere Quindi Maverick Vieni Ed è incollata quella ciabatta Incollata Nonno mia Maverick Ho bisogno di quella ciabatta Ma ma Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta È una lotta No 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 Non ti amo Maverick Ma dai Prima le ciabatte E adesso I fili Degli accappatoi Le corde dell'accappatoi Ma perché Cosa sta facendo Letteramente Che film state vedendo Scusate Il cane è troppo piccolo Per guardare quelle cose Non può stare con te Daniele